Ciao a tutti, benvenuti a Il Cuore d'Italia. Oggi vi racconterò come una semplice bevanda è diventata la regina del tramonto e il simbolo assoluto della dolce vita, conquistando i tavolini di tutto il mondo. Stiamo parlando dell'Aperol Spritz, l'icona dell'allegria italiana. Ma vi siete mai chiesti cosa c'è davvero dentro quei bicchieri? E sapete chi è stato il primo a trasformare il bere prima di cena in un rito elegante e necessario? Mettetevi comodi, perché stiamo per scoprire la storia segreta dietro questo brindisi famoso. Per capire questa storia, dobbiamo fare un piccolo viaggio nel tempo e partire da una parola latina, aperire. Questo verbo significa semplicemente aprire. I medici dell'antichità, come i greci e i romani, infatti, pensavano che per digerire bene bisognasse aprire lo stomaco prima di mangiare. Per questo motivo davano ai loro pazienti dei vini mescolati con erbe amare. Non era un piacere, ma una vera medicina dal sapore difficile. Per secoli, bere alcol prima dei pasti è servito solo a curare il corpo, non a rilassare la mente. Tutto questo è cambiato nel 1786, in una città elegante del nord Italia, Torino. Sotto i portici del centro lavorava un giovane aiutante di bottega di nome Antonio Benedetto Carpano. Antonio non era un semplice lavoratore, era un uomo curioso, colto e innamorato della natura. Passava le notti a studiare libri antichi e a fare esperimenti con piante e aromi. Il suo sogno era creare una bevanda nuova. Voleva qualcosa di raffinato, adatto alle signore e ai nobili, diverso dalle solite medicine amare. Un giorno Antonio ebbe un'idea geniale. Prese il vino bianco locale, il dolce moscato, e lo unì a una miscela segreta di oltre 30 erbe e spezie. Usò la vaniglia per il profumo, lo zafferano per il colore e l'assenzio per quel tocco amaro finale. Per il nome scelse una parola tedesca, Vermouth, che significa proprio assenzio. La trasformò in francese e così nacque il famoso vermouth. Antonio era sicuro della sua invenzione. Così ebbe il coraggio di inviare alcune bottiglie di questo vino speciale direttamente al Palazzo Reale, come regalo per il re Vittorio Amedeo III. Il re assaggiò quella bevanda profumata e ne rimase incantato. Si innamorò subito di quel sapore. Decise quindi di sostituire il vecchio liquore di corte per bere solo il vermouth. Era un successo incredibile. Da quel momento la piccola bottega di Carpano divenne il punto di incontro più famoso di Torino. I nobili, i politici e gli artisti iniziarono a vedersi lì ogni sera, tra le 18 e le 19. Quell'orario prese il nome di Ora del Vermouth. Le persone non bevevano più per curarsi, ma per il piacere di stare insieme e chiacchierare dopo una giornata di lavoro. Il rito dell'aperitivo era ufficialmente nato, ma mancava ancora qualcosa per renderlo frizzante e colorato come lo conosciamo oggi. Mentre a Torino i nobili festeggiavano con il raffinato vermouth, nel nord-est dell'Italia la situazione era molto diversa. Qui non c'erano re e palazzi eleganti, ma strade piene di soldati stranieri e taverne rumorose. Siamo nell'Ottocento, il periodo in cui il Veneto e la Lombardia facevano parte del grande impero austriaco. Le città come Venezia, Padova e Verona erano controllate dall'esercito imperiale e le piazze erano piene di uomini con le divise bianche.
Questi soldati amavano passare le serate nelle osterie italiane per riposarsi, ma avevano un grande nemico, il vino locale. Dobbiamo ricordare che gli austriaci erano abituati a bere la birra delle loro terre, una bevanda fresca, leggera e con poco alcol. Il vino veneto, invece, era l'opposto, era intenso, profumato e soprattutto molto forte. Se un soldato beveva 2 o 3 bicchieri di quel vino, si ubriacava subito e non riusciva più a stare in piedi. Ma loro volevano passare tante ore a chiacchierare, ridere e giocare a carte senza perdere la testa. Avevano bisogno di una soluzione per rendere quel vino più leggero e simile alla birra che bevevano a casa. La soluzione fu semplice e pratica: l'acqua. I soldati iniziarono a ordinare il vino bianco, ma chiedevano agli osti italiani di aggiungere, o meglio di spruzzare, un po' di acqua frizzante nel bicchiere. In lingua tedesca, il verbo per descrivere questo gesto rapido si dice spritzen. Ogni volta che un soldato entrava in un locale, usava questa parola per ordinare. I camerieri italiani, sentendo ripetere sempre quel suono, iniziarono a chiamare la bevanda semplicemente spritz. Era nato così lo spritz bianco, una bevanda trasparente fatta solo di vino e acqua gassata. Non aveva ghiaccio, non aveva la fetta d'arancia e soprattutto non aveva colore. Per trasformare quella bevanda militare nel simbolo mondiale dell'allegria, mancava ancora un ingrediente magico, un'invenzione dolce e colorata che sarebbe arrivata molti anni dopo, grazie alla fantasia di 2 fratelli. Quei 2 fratelli si chiamavano Luigi e Silvio Barbieri e vivevano a Padova, una città universitaria molto vivace vicino a Venezia. Siamo nel 1919, subito dopo la fine della Prima Guerra Mondiale. L'Italia era uscita da un periodo buio e difficile. Le persone avevano voglia di ricominciare a vivere, di uscire di casa, di ridere e di provare cose nuove. Luigi e Silvio lavoravano nell'azienda di liquori fondata dal padre, ma avevano un sogno ambizioso. Volevano rivoluzionare il mondo del bere. Fino a quel momento, infatti, i liquori erano scuri, pesanti e con troppo alcol. I fratelli Barbieri volevano l'esatto contrario. Cercavano un prodotto leggero, fresco, con una gradazione alcolica molto bassa, adatto a tutti. Non fu facile. Lavorarono per 7 lunghi anni nel loro laboratorio, provando e riprovando centinaia di combinazioni diverse. Alla fine trovarono la ricetta perfetta, che ancora oggi è segreta. Era un'armonia incredibile di sapori contrastanti. C'era la dolcezza dell'arancia, l'amaro del rabarbaro e della genziana e il profumo delle erbe di montagna. Ma la vera rivoluzione non era solo nel gusto, era nel colore. Il liquido che avevano creato non era rosso come il vino e non era giallo come l'olio. Era di un arancione brillante, intenso e luminoso, proprio come il sole quando scende all'orizzonte in una sera d'estate. Decisero di chiamarlo Aperol, ispirandosi alla parola francese apero, che significa aperitivo, per dare un tocco internazionale alla loro invenzione. Presentarono ufficialmente la bottiglia alla Fiera Campionaria di Padova del 1919. La gente rimase subito colpita da quel colore così vivace, che sembrava promettere allegria solo a guardarlo. Tuttavia, il vero successo non arrivò nelle sale della fiera, ma nei piccoli bar delle piazze venete. Qui,
avvenne l'incontro che cambiò la storia. Qualcuno, forse un barista curioso o un cliente stanco del solito vino bianco, ebbe un'idea semplice ma geniale. Perché non mettiamo un po' di questo Aperol dentro lo spritz dei soldati? Fu una magia immediata. Appena versarono il liquore arancione nel bicchiere, l'acqua gassata fece salire le bollicine in superficie, mescolando tutto in un istante. Il vino bianco dava la forza, l'acqua dava la freschezza e l'Aperol regalava quel gusto dolce-amaro e quel colore inconfondibile. Era nato ufficialmente l'Aperol Spritz, non più un rimedio per non ubriacarsi, ma un aperitivo elegante, bello da guardare e buonissimo da bere. In pochi anni, questa moda uscì da Padova, conquistò Venezia e poi tutta l'Italia, diventando il re indiscusso del momento prima di cena. Ma questo successo non nasceva solo dal gusto. In quel bicchiere, infatti, si erano finalmente uniti tre mondi: l'eleganza del rito nato a Torino, la pratica dei soldati e il colore di Padova. Proprio grazie a questa fusione, lo Spritz ha fatto qualcosa di più grande. Ha trasformato il modo in cui gli italiani vivono la sera. Non è rimasto solo una semplice bevanda, ma è diventato la scusa perfetta per uscire di casa e stare insieme. Se camminate oggi in una qualsiasi piazza italiana verso le 7 di sera, vedrete il risultato di questa storia. È uno spettacolo unico. Il sole inizia a scendere, l'aria diventa più fresca e i tavolini dei bar si riempiono magicamente di colore arancione. In Italia, però, esiste una regola non scritta ma sacra. Non si beve mai alcol senza mangiare qualcosa. A Venezia, dove tutto è nato, lo spritz è sempre accompagnato dai famosi cicchetti. Sono piccoli stuzzichini deliziosi, fettine di pane con baccalà, polpette di carne, verdure fritte o formaggi locali. Il concetto è semplice: si ordina un bicchiere, si prende un cicchetto in mano e si resta in piedi a chiacchierare con gli amici fuori dal locale. Non serve sedersi a tavola per ore come a cena. L'aperitivo è un momento leggero, veloce e informale. È il momento che segna la fine della giornata lavorativa e l'inizio del tempo libero. È quella pausa speciale in cui dimentichiamo la fatica dell'ufficio, spegniamo il telefono e ci guardiamo negli occhi. Il suono del ghiaccio che tocca il vetro, le risate delle persone e il profumo delle scorze d'arancia creano un'atmosfera che tutto il mondo sogna. Non è un caso se l'Aperol Spritz è diventato il simbolo della dolce vita. Dalle piccole calli di Venezia alle piazze di tutto il mondo, quel bicchiere arancione porta con sé un messaggio tutto italiano. Ci ricorda che la vita non è fatta solo di doveri e di fretta, ma che bisogna trovare il tempo per fermarsi, respirare e godersi la bellezza delle piccole cose. Così finisce la nostra storia di oggi. Lo spritz ci ha insegnato che l'Italia riesce sempre a trasformare la necessità in arte. Ha preso ingredienti semplici e diversi, il vino, l'acqua, le erbe, e li ha uniti per creare un momento di felicità che oggi tutto il mondo ama. Questa bevanda, infatti, non serve solo a rinfrescare, ma a scaldare i cuori. Ci ricorda che la bellezza vera nasce dall'incontro e dallo stare insieme, proprio come i colori che si mescolano nel bicchiere al tramonto. Se anche tu ami l'Italia e vuoi scoprire le storie che rendono unico il nostro paese,
resta con noi. Ogni settimana un nuovo racconto ti aspetta, qui su Il Cuore d'Italia.